Dunque, voi sapete che esistono gli stranomi, i soprannomi. C'è una poesia che ho rintracciato del 1906, Stranomi di Arnobbio, tratto da I Paesi d'Italia, 1906, e che, perché ve la, voi potete dirmi cosa c'entra dire questa poesia adesso? C'entra perché innanzitutto sentirete quali erano questi stranomi, come venivano, e magari alcuni forse ci sono ancora adesso, ma ve la recito perché l'autore in questa poesia a un certo punto dice: essendoci stata l'unificazione dell'Italia, forse adesso gli italiani diventeranno più fratelli. Non sappiamo se è vero, però lui dice: finalmente c'è l'unificazione, quindi tutte queste divisioni forse non ci saranno più. Quando l'Italia spreparava a riceve i furestè, bisogna dire che era brava anche le guerre di Ciucchè. Qui caiero già dal break e inventavo fea Berlic. Era neanche un calanton che si messa per sonò. Oh, che brutta l'Italia che cantava i nostri vei. Finalmente a son fornie, gli italiani a son fratelli. Tirabusse, litigheire, tavaleri, fricandò. Faita tasi, barucelle, mangia persi, mangia ciò, buoi a niente, fasulasi, bacche grise, curnaias, riserrate, caravlù, babichette, babicru. Oh, che brutte litanie che cantavano i nostri vei, finalmente a son furmie, gli italiani a son fratei. Usurai, berte russe, braie curte, mesimate, rubanella, lapacusse, bravi merlo, rumpapiat, tirie verde, muscardin, milionari, ciabatin, rasciacone, rancutan, ciribibu, mangiacan. Oh, che brutta l'Italia che cantava i nostri vei, finalmente a son formie, gli italiani a son fratei. La ciacrave mangia givu, preve fause, regga ptit, squarsa vache, sul e mivul, senza fede, senza andret, gavuteire, teste pla, facettola, brusata, larghe buca, stretta scher, ruba cruce, gran plaguer. Oh, che brutta l'Italia che cantava i nostri vei, finalmente a son formie, gli italiani a son fratei. Desmentiumma per creanza istranum da porcacion. Fumma guerra all'ignoranza con una bella conclusione. Tutti quanti con rispetto ai avrumma qua il difetto. Anche iasu bumi mur, casu duro fin da lor. Oh, che brutta l'Italia che cantava i nostri vei, finalmente a son fornire gli italiani a son fratelli.